Arrivato l'Arva Pro BT della Pips, un'apparecchiatura di ultima generazione, uscita quest'anno 2018, gemella della Black Diamond, con tantissime funzioni, un apparecchio sicuramente evoluto. Viene fornito assieme all'astuccio che si utilizza per le gite di sci alpinismo, molto comodo, abbastanza ergonomico, un manuale di Quick Start con non proprio tutte le funzioni che questo apparecchio ha, perché sono veramente tante, e il manuale è comunque scaricabile dal sito internet della Pips. Questo è l'apparecchio, che si presenta bello compatto, solido, ha un certo peso, ma ovviamente con tutte le funzioni che ha questo 30enne è del tutto giustificato. Ricerca del primo segnale con Arva singolo, zona di valanga, greche consigliate da 60 metri. Primo segnale 34 metri, 39, 37, ci dirigiamo. Il bello di questo strumento è che anche la velocità può essere sostenuta, perché non perde mai colpi. Siamo in piena velocità, 17, 13, il segnale acustico cambia sotto i 5 metri, indicando che si è vicini. 3 metri 1, ricerca finale, altro cambio di suono, 1 metro, ricerca una croce del minimo, 1, 09, siamo sopra, marcaggio. Ricerca doppio segnale, 2 Arva travolti, sempre greche molto ampie, questo strumento ci dà la possibilità di farla, corridoi da 60 metri, primo segnale 36, siamo nella via Spediti, secondo segnale, vedete che è entrato il secondo segnale, ci spostiamo nella direzione delle frecce, ovviamente 16, sempre Spediti, lui non perde mai colpi, 6 metri calato, siamo già in ricerca finale, 1,4, 0,9, vedete che anche a livello di misurazione è molto preciso, calando 10 cm cala effettivamente 10 cm. Salendo di 10 cm sale effettivamente di 10 cm. Molto accurato l'elaborazione del segnale. Bene, questo possiamo marcarlo, semplicemente partiamo a cercare il secondo. Qua la distanza aumenta, quindi 180 gradi, 5, 39, 28, siamo sul secondo segnale, ricerca finale, secondo segnale, marcaggio, ricerca finita. Funzione scansione della valanga, trovati i nostri 2 Arva con i segnali possiamo fare una ricerca, ci dà che a 5 metri c'è un travolto, nei primi 20 metri ci sono 2 travolti, in 60 metri ci sono sempre quei 2 travolti. Una funzione molto interessante di questo Arva BT si chiama controllo del gruppo. Durante la fase iniziale di partenza all'escursione si può fare un cancelletto evoluto, nel senso che questo apparecchio è in grado di ricevere le frequenze ovviamente degli altri Arva e anche controllare la stessa frequenza, se è perfetta oppure se è leggermente starata, indicando che c'è una varia nel segnale che viene ricevuto. In pratica si accende l'apparecchio, si tiene premuto questo qua è un controllo, i vari membri del gruppo passeranno una distanza inferiore a 50 cm
viene segnalato sul display un ok per indicare che la frequenza di trasmissione dell'apparecchio è ottimale. Ci si allontana. Se ci fosse un'apparecchiatura starata verrebbe segnato l'errore. Si rilascia, lui fa il suo ciclo e va in trasmissione per eseguire la gita. Altra funzione interessante di questo apparecchio è l'inclinometro, può essere utile in certi ambiti, tenendo premuto il pulsante di scansione vedete che c'è un'indicazione della pendenza in gradi espressa: 33, 51 gradi, 55, 36. Lui si adatta a un inclinometro interno.